Loro si devono fermare, quindi siccome noi abbiamo lasciato le sbarre chiuse... Allora, il vice sindaco è il numero 21, eh? Rallentano e comunque quando li vedi arrivare tu sventoli per dire... Poi lo diciamo... Che si deve vedere, 21, eccolo lì! Bene! Vado a casa, mi faccio la barba e torno a vestire bene! Bene! Ok! Ce ne d Non so che c'è niente, ho MoJoo Di nuovo Chiesa Sì, sì, più piccoli qui, vieni fuori qui dove c'è una specie di boschetto che vanno Qua così, passano prima i grandi e poi i piccoli, i grandi ai rocci, più dei piccoli, e poi noi con i piccoli abbiamo comunque avuto un mountain bike Una volta che vedete se passa lui, sono passati tutti, da qua non passano più, poi dopo la S, qui c'è la S Sì, dopo gira dietro c'è la cavalli, esatto, e lì così Invece quando fanno il giro là, vengono giù il cuore e girano dietro con il cuore Esatto, fanno tutta la parte di qua, fanno giù il cuore i castani Fanno la cosa, qui vanno dove c'è i cavalli, qua dove ci sono i cavalli, quelli dietro Ah, ho capito, qui dietro il pavesso, il pavesso va e ritorna fuori ancora qua Parco Robinson, via Col di Lana, spuntano e arrivano Invece qui vanno dritti, attraversamento, asinelli, capianca, comune Poi qui la salita, discesa, salita, consacrato, paese, paese, siccia, discarica, botangelo Quindi io dovevo andare? No, andiamo lì, andiamo lì, andiamo lì tutti insieme Andiamo lì tutti insieme e poi dopo quando sono passati ci affodiamo, dai Grazie, grazie, grazie ragazzi Prego No, vabbè, non vi do la bandierina Sì, sì, in questo tempo siamo arancini, non vi cerco bene Ce ne hai, ce ne hai, ce ne hai Ce ne hai, ce ne hai, ce ne hai Ma che quattro? Ma che quattro? Ma che quattro? Ma che quattro? Ma che molto poco, e non vi cerco 명i Non vi cerco ma anche sì No, non vi cerco siamo Quattro c'è un buon La sera quella che poi ci si chiara Quattro c'è un buon Sì, così Quattro c'è un buon La sera qui lì Quattro c'è un buon Quattro c'è un buon